Ciao amici, oggi siamo incredibilmente su Spotify per vedere alcune delle mie playlist In verità ne guardiamo una solo oggi, ma queste sono alcune delle playlist che ho creato nel tempo Questa qua, che vediamo oggi, che si chiama Canzoni che quando le ascolti dici porca puttana Canzoni belle, che quando le ascolti non puoi chiedere porca puttana, sono bellissime Questo è un titolo incredibile, ve la lascio qua sotto, comunque se volete ascoltarla Sono, diciamo, le 200 canzoni che ascoltavo di più quando ho creato questa playlist Alcune ne ho giunte, alcune ne ho tolte, avrei bisogno di una modifica, certamente Sempre per il me del futuro, andiamo a vedere che in canzoni ho inserito e perché Purtroppo ovviamente non ve le posso far sentire, sarebbe bellissimo se potessi farvi sentire le canzoni Ma ovviamente ciò non è possibile, ci dobbiamo sorbire anche la pubblicità di Spotify qua sotto Allora, partiamo ovviamente da Fast Car, che è il motivo per il quale ho creato questa playlist all'epoca Perché avevo appena scoperto la canzone da poco, insomma, mi piaceva, mi ha colpito incredibilmente Mi piaceva molto, infatti dopo ho comprato anche il disco E l'ho quindi aggiunta Queste sono canzoni, diciamo, ecco, che puoi ascoltare all'infinito Sono sia italiane che straniere, come vedrete, e non hanno un grande senso Mentre altre playlist che ho creato hanno un senso maggiore, insomma Sono state scelte e selezionate in un certo modo anche l'ordine Qua sono un po' più casuali, sono proprio quelle che si ascoltano in macchina, ok? La seconda canzone, infatti, è la mia banda su una rock Canzone di Ivano Fossati con una chitarra bellissima Che mi ha fatto scoprire la parola crinoline Sapete cosa vuol dire? Crinoline Che dice, appunto, all'interno del testo È un... è difficile da spiegare È una roba che si metteva sotto la gonna, comunque Che faceva la gonna grossa, classica, diciamo, vittoriana A mano a mano canzone di Rino Gaetano Che però non è stata resa famosa inizialmente da lui Ma è... da... come si chiama? Il cantante originale, Cocciante E dopo ha fatto anche Rino Gaetano Live Ed è diventata molto famosa anche la sua versione Molto bella, ovviamente Se vi faccio scoprire qualche canzone che non conoscevate Non sono canzoni, magari, super... sconosciute, eh Però, se ve ne faccio sconoscere, fatemelo sapere Adesso ne faremo, magari, una cinquantina Adesso vediamo, poi ci fermiamo, insomma E ne facciamo altre in una prossima puntata Generale, ovviamente, Francesco De Gregori C'è anche la cover di Vasco, ma non mi piace per niente Dietro la collina Sam Arcanda, Roberto Vecchioni È una delle poche canzoni di Vecchioni che mi piacciono, in verità Eh... perché, boh Dopo mi stufa un po', sono davvero due o tre le canzoni di Vecchioni che mi piacciono Pescatore Bertoli Mannoia Uno dei duetti più belli della storia Storia di questo pescatore in mare E della moglie che lo aspetta a casa E... una cosa che vedremo anche in un'altra canzone, forse, che è presente qui dentro E forse già sapete che canzone è Non mi ricordo se l'ho inserita in questa playlist Pezzo che ha fatto, invece, Willy Peyote insieme a Samuele Bersani a Sanremo 2021 Che è Giudizio Universale Una delle canzoni più difficili da suonare della storia Perché non si capisce niente Bersani mi piace molto, forse ci ne sarà un'altra sua dopo La descrizione di un attimo è una canzone di Tiro Mancino Anche qua che mi ricordavo il video su MTV tanti anni fa O forse era Radio Italia, insomma, uno di quei canali lì che facevano i video musicali negli anni 2000 Ed è una canzone molto bella Molto bella Appunto, forse è strana se la vedete all'interno di questo gruppo Minuetto Mia Martini, capolavoro assoluto Anche qua Una canzone incredibile di Mimi Rest in Peace Don Raffae, Fabrizio Di Andrè Anche la versione con Adesso non mi ricordo con chi la canzone C'è una versione live molto bella di questa canzone Summer on a Solitary Beach di Franco Batiato Che è una canzone che ho scoperto Con la versione orribile di Vasco Brondi Che c'era in un disco che aveva fatto tempo fa Terrificante E però poi dopo mi ero appassionato Summer on a Solitary Beach Insieme a Franco Batiato Alice, subito dopo, per Elisa Che aveva vinto Sanremo Comunque partecipato a Sanremo Due canzoni di Mattia Bazzar Pezzi incredibili di un gruppo Che era nato come gruppo Prog negli anni 70 E poi si è trasformato Voce incredibile di Antonella Ruggiero Electroshock Che è una canzone un po' particolare Quasi New Wave E Cavallo Bianco invece è una canzone un po' più classica Più leggera italiana insomma Pazzesca Altra canzone In questo caso ho reso famoso Da Lo Chiamavano G. Grobo Cioè per me è iniziato a piacermi a me È un'emozione da poco di Anna Oxa L'unica canzone della Oxa Mi pare in questa Classifica La Locomotiva Che è una delle canzoni che ascolto di più ogni anno Anche se dura 8 minuti e 13 Perché è un pezzo incredibile Ma credo tutti voi la conosciate Amore Disperato di Nada Malanima Questa canzone resa famosa da Vacanze di Natale 83 Bellissimo Miglior film di sempre Un'estate al mare di Juni Rosso Ascoltate lei che fa i gabbiani Incredibile, pazzesco Donatella Rettore Non capisco perché tutti quanti si ostinano a chiamarmi insistentemente Donatella Canzone ska anni 80 italiana Molto divertente Claudio Baglioni via Questa canzone invece l'ho scoperta Grazie al disco che avevano fatto i neri per caso Dove c'era la cover di questa canzone Bellissimo Un pezzo pazzesco Amore Bello Invece è una canzone che già conoscevo da Da prima Di Baglioni Mi ne piacciono tante in verità Però non è che potevo mettere solo Baglioni Se non finiamo più I Hurt Myself Today Cover di Johnny Cash Di una canzone di Nine Inch Nails Che dire Johnny Cash Messico e nuvole Enzo Iannacci Se bisogna scegliere Enzo Iannacci Ce ne sono tante di canzoni molto belle Messico e nuvole mi fa molto Cioè Bella perché è un po' malinconica Però la voce di Iannacci fa ridere comunque Quindi boh È strana È strana A White Shade of Pale Avevo fatto Un tempo fa Una playlist dove mettevo Cover italiane e versioni originali E ovviamente in italiano È Come si chiama quella canzone Senza luce House of the Rising Sun Degli Animals Da poco è morto il chitarrista Altro pezzo Ovviamente imprescindibile Che bisogna ascoltare per forza Cioè sono tutte canzoni che quando le ascolti Anche magari non ti Cioè non è che ti piace Però dice mica È effettivamente bella Space Oddity David Bowie Ovviamente Mrs. Robinson Simone Garfunkel Ora forse metterei The Boxer Che è diventata la mia canzone preferita Di Simone Garfunkel Il posto di Mrs. Robinson White Rabbit Dei Jefferson Airplane Questa canzone surrealista Psichedelica degli anni 60 Una voce così suadente Della cantante Pazzesco Idder O'Jack Mi fa sempre molto ridere No more No more No more Can't help Falling in love Elvis Beh è una delle più belle canzoni d'amore Mai scritte Insieme a Dancia in Melody Canzone resa famosa ovviamente dal film Ghost Si orimano le viole Quando bisogna scegliere una canzone di Erano Gaetano È sempre molto difficile Avevo scelto All'epoca Questa Tra le tante Ma se ne possono mettere davvero un miliardo Poi fatemi sapere voi se Invece di Sfiorimano le viole Metterebbe un'altra canzone di Erano Gaetano Eccetera eccetera Firenze canzone triste Anche qua Ivan Graziani comparirà un paio di volte almeno Pezzo Bellissimo Ottimo chitarrista ovviamente Via del Campo Favrezio d'Andrea Non c'è niente da dire Questa l'avevo conosciuta in versione live Strano amore Ne avevamo già parlato quando avevamo fatto Una delle mie canzoni d'amore preferite Quando avevamo fatto Avevo fatto vedere i dischi 45 giri Se non l'avete visto Ho andato a vedere quel video lì Annarella CCCP Fedele della linea Il retro di Amandoti Quella che hanno fatto i Maneschine E Manu e l'Agnelli È una canzone dedicata a una Grupi Pezzo pazzesco Incredibile Due canzoni degli Smith There is a line that never goes out Che è In if a double-decker bus crashes into us Grazie alla mia pronuncia Grazie alle mie due lauree Grazie alla mia pronuncia Cappezzo Pazzesco Incredibile Bellissimo Insieme a Please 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 let me get what I want La canzone da un minuto e cinquanta tre È più bella mai scritta Se non conoscete gli Smiths Guardate i cinquecento giorni insieme Sunsets Sigarettes After Sex Anche di questo ve ne avevamo parlato perché vi ho fatto vedere che ho il disco Un'unica canzone che ho conosciuto perché ho iniziato a suonarla Space Song Dei Beach House È un pezzo Che ho conosciuto grazie al video Che c'è su YouTube Con 2001 Di Siena allo Spazio Che mi aveva attirato E poi la canzone è effettivamente molto bella Gomma dei Baustelle Che è una di quelle dei Baustelle che se uno proprio non li conosce deve conoscere e ascoltare Questa purtroppo non c'è la versione in studio di Cane Infatti dite a Calcutta di metterla su perché è la sua canzone più bella Indubbiamente la canzone più bella di Calcutta Le altre di Calcutta fan cagare Cane è bellissima Scusa non voglio di uscire Resto a casa col Cane anche se lui non c'è più Rette Parallele di Dente Dente è un altro artista che mi piace molto Questa canzone è molto bella Soprattutto musicalmente ricorda tantissimo Battisti Ovviamente alla fine è davvero davvero bello Vecchi di Merda È una delle canzoni da cantare in macchina Cioè un di quelle non può mancare quando si deve cantare in macchina Che strano un rumore che è di Georginess Che secondo me è una delle canzoni con il coro più bello mai fatto I Cani Se vuoi piangere è il posto più freddo ovviamente E insieme ai Cani Due canzoni di Io sono un cane Stormi e il corpo del reato Queste due sono Capolavori assoluti Che se non le avete mai ascoltate e le sentite Non smetterete di farlo per i prossimi 10 o 20 anni La rappresentante di lista anche lei ha partecipato a Sanremo di quest'anno Con la canzone proprio in questo caso la rappresentante di lista Molto molto carina Ministri abituarsi alla fine Perché comunque abbiamo visto un canzoni tristi Qua ci vogliono le canzoni cattive Ma non troppo Tra cui abituarsi alla fine Una voce così rotta Bellissima Io non esisto Due giornalisti quando ancora sapevano scrivere Volume 1 Bellissimo La tatuata bella dei tre allegri ragazzi morti Una canzone Un po' sul lavoro Sul senso di lavorare Zen Circus Altra gente che è andata a Sanremo Con l'anima non conta Anche qua Questa forse Se proprio volete scegliere una canzone tra queste che non conoscete Dovete ascoltarla oggi Questa Che cos'è l'amore Entriamo in Aldo Giovanni e Giacomo Ovviamente ce ne saranno un paio che ci entrano Mi pare Ballata dell'amore cieco della manità Di Andrea Ce ne sono un bel po' Non c'è niente da dire su questa Molto bella Tubature di Giorgio Poi Altra artista che mi piace molto Wicked Game Chris Isaac Altra canzone che ho scoperto Insieme a Little Green Bag Cioè in senso canzoni che conoscevo Ma che mi hanno iniziato a piacermi molto Quando ho iniziato a suonarle E le suonavamo Al karaoke live show Quando ancora si poteva suonare nei locali Saluto il tutto al karaoke live show Take 5 Dave Brubeck Canzone Imprescindibile Jets In 5 quarti Master Canzone di Master Credo che Questa forse potrei togliere Non c'entra molto con tutto il resto Ando Sunshine When She's Gone Billy Weaver Che è morto anche lui da poco Rest in peace 2 minuti e 5 Pezzo incredibile Una voce pazzesca Sound of Silence versione di Disturbed Che a me piace molto A molti non piace ma A me si Nothing Girl Matters Dave Metallica Ovviamente non c'entra niente con tutto il resto Ma è un'ottima Un'ottima canzone Queste due canzoni Ci sono per due motivi diversi The Bar Song È forse la ballad metal Più bella mai scritta E Valhalla Live In questa In questo qua Perché Sono andato a questo concerto Dove è stata cantata questa Valhalla Ascoltate la parte finale Che dura 40 minuti Dove il pubblico Cantava Valhalla Deliverance Would You Ever Forgotten Me Qualcosa del genere Per tipo 5 minuti Da soli È bellissimo Capolavoro C'è il Dintime 10 minuti e 20 Di capolavoro Di Parpogliano Torna a casa dei Mineskin Perché Forse era la loro miglior canzone È ottima Gioco di Bimba delle Orme Altro pezzo di cui abbiamo già parlato Più volte Questo è Altro video che farò Prima o poi Canzoni che ti fanno piangere A pugni con il mondo Delle articolo 31 Non è l'unica Delle articolo 31 Che ha questo effetto Leva Calcistica del 68 De Gregori Non so Adesso forse la toglierei Plugin Baby Altra canzone che ho scoperto Suonandola Isa Isabella All'Uni del Sole Ed è l'ultima Per questo video Poi ci vediamo nel prossimo È una canzone strana Perché è molto bella Cioè non è una canzone bella In generale Ma ha un arrangiamento Pazzesco Incredibile Fatemi sapere allora Se avete Se siete arrivati fin qui Se conoscevate Alcune di queste canzoni Quale conoscevate Quale Avete scoperto Vi lascio Ricordo che sotto qui C'è la playlist Noi ci sentiamo La parte 2 Di questo video Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti